E niente, sono qui alla quercia di Montale, non so se si vede dietro la scritta, poi comunque farò una foto. Ovviamente il parco Indro Montanelli, sempre. Abbiamo questa quercione, metto di frutta, poveretta. E niente, leggiamo un po' cosa dice. Secondo la leggenda metropolitana, la quercia sarebbe stata amata dal poeta Eugenio Montale. Nel 2018 Paola Pastacaldi ha adottato l'albero senescente, poi nel 2019 quando è caduto il suo tronco. La rondella esposta proviene da una branca primaria e a 120 anni, questa rondella qui. Io credo che dietro ci sia quello che ne rimane, povera bestia, poverola. E' l'unica, ciao!